Allora, parto con la poesia che c'è nel video in cui parlo delle nuvole, che appunto iniziava la conna. Si fanno prendere da dietro. Le nuvole, dando la schiena al vento, hanno una spinta rossale di gocce in ascesa. I brividi scendono fino a ponette. Non si chiedono né chi sono né se sono perfette. Si espandono nello stato spontaneo di forme. O così le immagini, corpi senza corpi. Anatomine in corso di fiati, libertà e beatitudine a ridosso dei prati. È così che a volte mi vorrei, della stessa sostanza, strofinarmi d'aria, venire di vento, senza sosta obbligata. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buonasera. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.